oi pessoal, tudo bem com vocês? Vamos juntos curtir mais uma música, esperamos que gostem. Não deixem de se inscrever no canal, não esqueçam de compartilhar o vídeo e deixar o seu like, obrigada. Senza sapere bene cosa fare. Cercando nella vita ciò che vuole questo desiderio. Niente da scegliere se ciò che più desidero. Non può essere mi sento smarrito. Pensando a insistere in ciò che mi ha fatto vivere. È così difficile accettarmi lontano da te. Non vivo più. Ora seduto qui cercando di capirmi. Il sentimento nel petto mi dice distanza e solitudine mi costringono. Cosa posso fare di più? Così poco da volere. Tornare al nulla. Non so nulla della mia vita. se ciò che fa presenza. Ha tutto di te. Lo sguardo si interroga. Su questo amore. Vivo in ciò che vivo. Impossibile da vivere. Ora seduto qui. So poco di me. Non ho nulla da chiedere. Se tutto è finito in niente. Non c'è colpa nell'aria. Sapevo che non era destinato a essere. Se ho insistito è stato per amore. Anche se sapevo dentro di me. Che non sarebbe mai successo. I tuoi cammini sono lontani dai miei. Poco o quasi nulla da chiedere. So bene qui dentro di me. Qualcosa che rimarrà qui per sempre. Per sempre in questo amore, pensiero e vita. E tu mi chiedi. Cosa sto facendo? Sto vivendo di ciò che è rimasto. Cavandomela con ciò che ho. Ricordando ciò che hai lasciato. Sognando ciò che hai detto. Cercando solo di essere ciò che sono. Né più né meno. Seguendo questo cammino. Nel destino che la vita mi ha dato. Sto vivendo in questo sguardo. In queste parole che mi fanno tacere. C'è così tanto di te in questo posto. Impossibile da lasciare. Sto vivendo di questa nostalgia. Che ha abbracciato la mia anima. Di questo silenzio che il cuore ha cercato. Sentendoti dentro di me. Cercando di sopravvivere a ciò che è finito. Rivoltando il mio cuore a ciò che vuole sentire. Parole incise sulla pelle. Questo amore è il mio posto. Sto vivendo di te dentro di me. Di ciò che il tuo sguardo mi ha fatto sentire. Di ciò che il tuo sorriso mi ha dato. Qualcosa di buono che porto nello sguardo. In fondo sto vivendo di te dentro di me. Perché rimarrai sempre dentro di me. Per sempre sarai ciò che l'amore ha fatto per me. Un gesto di consegna senza fine. tante cose da dire.